Quello che i popoli del sogno e gli antichi sapevano è che la dimensione del sogno è una dimensione di totalità. Loro descrivevano il mondo dei sogni come un mondo di interrelazione e di completezza, come un tutto, un uno. E la cosa straordinaria è che proprio oggi le più recenti scoperte della fisica quantistica ci parlano di ologrammi, di holo-universo e stanno definendo con un'altra formulazione la stessa realtà. Cosa succede quando noi sogniamo? Incontriamo persone, spesso viviamo delle esperienze in un contesto di totalità, possiamo anche fare dei sogni assolutamente strabilianti in cui sentiamo delle espansioni di coscienza e sentirci appartenere al tutto e sentirci inglobati nel tutto. La dimensione del sogno ci permette di incontrare l'altro, gli altri, la nostra memoria di minerale, la memoria dell'animale, la memoria del vegetale, dell'angelo che già c'è dentro di noi. Quindi sognando, possiamo sperimentare tutte le dimensioni del nostro essere e della vita racchiusa nel nostro essere. Possiamo quindi anche ricordarci di essere stelle e di essere Dio. Qualcuno mi chiede talvolta, io ho sognato una certa persona e poi succede che la incontro per strada lo stesso giorno, il giorno dopo. Certamente, perché nella dimensione del sogno io non sono più un individuo limitato, separato dagli altri. In quella dimensione io posso vivere il contesto dell'appartenenza al tutto. E quindi tutte queste interrelazioni che oggi il mondo della fisica ha definito, che l'universo è un universo di relazioni, nulla è separato e isolato, tutto è collegato in un dialogo perpetuo e permanente. E non solo, se a un angolo dell'universo succede un evento, una modifica, tutto l'universo ne verrà influenzato. E quindi anche nei sogni, quando io parlo, mi interagisco con qualcuno in un sogno, questo potrebbe avere delle ripercussioni nella dimensione di veglia. Quindi state attenti a quello che succede, a quello che dite, a quello che fate nei sogni, perché questo può avere un'incidenza nella vita reale. E quindi quando sognate una persona e dopo la incontrate per strada, potete essere sicuri che la cosa è avvenuta veramente. Prima, a un altro livello di coscienza, avete veramente incontrato questa persona. E poi la incontra sul piano fisico. Noi vediamo queste due realtà dicotomiche, separate, ma in realtà non lo sono. È la nostra percezione che li vede separati, ma nella realtà dell'ologramma e dell'universo le cose avvengono contemporaneamente. La dimensione del sogno non è una dimensione lineare del tempo, ma circolare, e quindi tutto quello che accade contemporaneamente. E lì abbiamo un altro aspetto intrigante dei sogni, che una teoria della scienza, della fisica quantistica ci permette anche di dare una spiegazione, almeno un'ipotesi di spiegazioni, è la teoria dei mondi paralleli del famoso scienziato ormai scomparso Hugh Everett III, che ha proposto per primo la possibilità di più universi coesistenti. E partendo dal calcolo delle funzioni d'onde ha stabilito che nello spazio in cui si misura una particella, il movimento di una particella, contemporaneamente esistono tutte le altre misure del movimento di questa particella. Quindi esiste nel momento in cui la osservo, ma non è l'unica misurazione possibile. Quindi esistono tantissimi altri mondi in cui questa particella può vivere altre scelte, fare altre traiettorie, altre azioni che vengono calcolate. Ovviamente tutto ancora allo stato astratto è definito attraverso delle formule matematiche,
Ma io vi dico che noi questo lo facciamo attraverso i sogni, lo viviamo come un'esperienza reale. Ricordate questo film molto bello, Sliding Doors, in cui l'eroina viveva due realtà parallele. Possiamo essere sicuri che la realtà, questa realtà nella quale io vi parlo, mi indirizzo a voi, sia la realtà unica e vera? No, ci può essere un'altra realtà in cui c'è Marie Noël che scrive un libro, c'è un'altra realtà in cui Marie Noël sta in un'altra città, in cui lei parla al pubblico o sta da sola in contemplazione. Ci sono tante sfaccettature della persona, della particella Marie Noël, che possono vivere esperienze diverse, tutte contemporaneamente. E la stessa cosa accade nei sogni. Nei sogni avete lo sviluppo di un mondo parallelo in cui magari fate il contrario di quello che fate nella vita di veglia. E quindi avete tutti gli sviluppi possibili, ma tutto dipenderà dopo, nella vita di veglia, dalle vostre scelte e dallo stato di coscienza che avete. Perché molto spesso le persone mi dicono: ho sognato una cosa stranissima che sarebbe impossibile realizzare nel mondo di veglia. Dico: perché? Non è così. Potreste realizzarla, perché i sogni sono fatti per avverarsi. Tutto dipende dall'attenzione che volete portare a questi sviluppi proposti attraverso il sogno, e potete realizzarli. È una questione di scelta. Perché questi mondi paralleli in realtà ci permettono di sperimentare tutta l'ampiezza del nostro essere umani. E noi in realtà viviamo soltanto un 10% del nostro potenziale, delle nostre capacità, e la nostra coscienza è molto ristretta nello stato di veglia. Quando io mi alzo la mattina, vado a lavorare, abbraccio mia figlia, torno a casa, nelle mansioni quotidiane io vivo solo un misero 10%. Quindi attraverso i sogni io posso vivere maggior completezza del mio essere, perché nel sogno io potrei essere una grande avventuriera, un pirata, una ballerina, un clown, potrei essere il giullare di Dio, potrei essere tantissimi altri personaggi che però mi parlano, mi sollecitano e mi permettono di entrare a fare parte di un gioco infinitamente più grande e più divertente. Ecco.